Sono le ore 20 in punto, il capo dello Stato arriva nella Valle dei Templi, la polizia stradale fa da apripista all'auto presidenziale, Mattarella si ferma a visitare gli scavi del teatro ellenistico, assistito dalla guida tecnica del direttore Giuseppe Parello e dalle archeologhe del parco archeologico, poi si sposta a Villa Aurea, qui ammira i prestigiosi reperti dell'antica Kragas custoditi al British Museum di Londra. Terza ed ultima tappa della visita lampo del numero 1 del Quirinale ad Agrigento, il Tempio della Concordia per la cerimonia. Ad attenderlo le autorità, con in testa il ministro degli esteri Angelino Alfano, il governatore della Sicilia Rosario Crocetta e il sindaco Lillo Firetto. Mattarella accolto dall'inno nazionale intonato da 3 fanciulle. Fratelli, l'Italia si resta nell'ermo di Scipio, se cerca la testa, dove la vittoria le guarda la chioma. Il primo a prendere la parola è Lillo Firetto, che dà il benvenuto della città al capo dello Stato. Una manifestazione che celebra un po' un momento buono che la città vive, la crescita dei flussi turistici, la partecipazione al bando Capitale della Cultura, premio del paesaggio. Cioè Agrigento da un certo momento comincia a dare una nuova narrazione di sé, conquista orgoglio, e questa credo che sia la variabile fondamentale, perché per il resto il buon Dio ci ha provveduto di tante cose, ivi comprese queste bellezze che dobbiamo saper utilizzare per vivere meglio. Quindi la cerimonia entra nel vivo con la targa Pirandello consegnata all'attore Michele Riondino, che rappresenta una delle più interessanti figure del cinema e del teatro italiano degli ultimi 15 anni. A leggere le motivazioni Sebastiano Lo Monaco. A seguire la consegna del premio Pirandello 2017. Il presidente dell'ARS Giovanni Ardizzone consegna il prestigioso riconoscimento a Toni Servillo, artista tra i più prestigiosi del panorama internazionale. Un grande onore perché un premio intitolato a Luigi Pirandello, il teatro dopo la sua riflessione, dopo la sua opera non è più stato lo stesso. È un uomo che ha portato la modernità nella letteratura italiana, ha messo il teatro al centro dell'Europa e ha inventato in un certo senso anche la nuova regia europea stimolata dai suoi testi di teatro nel teatro, quindi ricevere un premio del genere è una immensa gioia e un grande piacere. Prima della chiusura della serata, nella suggestiva location delle Colonne Doriche, 3 cantanti intonano l'aria Nessun dorma dall'opera Turandot di Giacomo Puccini. E così siamo ai titoli di coda. Ore 21, nel rispetto della tabella di marcia, Sergio Mattarella lascia Agrigento senza rilasciare dichiarazioni.